PlayStation Oh! Eccola là! Pagherai per questa strozzetta! Copri, mi vado avanti! Ti copro io! Ti ridurrò! Guardami le spalle! Copri, mi vado avanti! Pagherai per questo! Eccola là! Nel negozio! Pagherai per questo! Non perderla! Pagherai! Pagherai per questo! Pagherai! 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 Maledetta porta! È lì, devi fare qualcosa! Prendete la ragazza e trovate il vecchio! Io penso alla porta! Pagherai! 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 È lì? Non perderla! La macchina me la pagherà! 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 Imi la pagherà! No, no, no! No, no, no! No! No, no, no! No, no, no... Merda, merda, merda! Merda, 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 merda! Merda, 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 merda! Merda, merda!